Buongiorno, siamo tutti Ah, ci sta registrando Sì, sì, vai nel bestembro Ciao, ciao Partiamo Via Cambio Bello Arriva, arriva Tre passi lungo a piccino Sì Tutto così si incontra Bello Il compasso qua Sì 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 Almeno I pareri sono pareri No Già quando fai il fraccialite Così Sì Però si inizia a fare ogni tanto o dopo una scelta più fatica L'elettrica è vero che c'è da lì o se però ti la via scarica 23 all'ora ha tirato Matteo con l'elettrica in versione in versione a manetta 23 23 all'ora in salita in discesa su da Panissari il canale so che aveva 50 all'ora è come avere una moto poi se fai un giro si trovi il terrasso di San Colombano si trovi che si scelte si trovi un motorino ah si si ma io mi diverti di più poi ti la moto da in due poi ti la moto da in due di distruggire le piste che hai creato vado con il bobcat il braccio dimmi dove 5 andiamo di qui a Smith qui io non mi conosco le no è vero io penso che mi stuferei adesso come adesso sono che tra dieci anni si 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 se mi è quella che ho scelto io forse se aveva 140 era meglio se aveva 140 euro più consente ma infatti se questa qua non va in forza dopo che l'ho vista ho visto che la rock machine fa una 1119 che con 100 euro in più praticamente un 140 i componenti sono uguali cambio e poi c'è la bella sua ma sicuramente se vado sul nuovo mi sa che vado su quella perché 100 euro avanti e indietro non cambia niente se prendo questa qua invece usata mi accontento ma no va proprio che faccio io adesso o il monte non fai tranquillamente con 130 io sto bene ma adesso sbaglio di diminuito un filino quindi che è un po' infermato però si ma sai perché perché già sta straugato bello allora se mi cadi a sinistra va benissimo il mio collega me l'ha detto che c'era un'altra pioggia fa lo costeggi ho capito sì ma non è poi così stai un po' alla larga però qua chiaramente c'è abbastanza noi siamo qua che guardarlo no con la pioggia tranquilli non si tiene niente stavolta siamo venuti era bello c'è anche spesa molto bello bello bello